Avremo pace. Le nostre ciglia troppo peso avranno di polvere e di tempo. I venti spazzeranno i nostri golfi puri come sereni firmamenti. Avremo pace e cuori tanto vasti da comprendere in essi l'infinito e ne saremo ebri e mieteremo le stelle e gli universi come spighe mature nella sera. Commento. Romualdo d'Alessandro, quando avremo pace e cuori tanto vasti da comprendere in essi l'infinito? Quando scopriremo che in noi esiste l'universo? Grazie.